Scatti quello poi lasci questo e poi prendi quello e poi questo Qui, qui, qui che sai Consistente, mi segui per me, con ilbis Mi sacro, mis, credente, mi salto su che c'è Mis, mantieni la distanza, mis, lo spazzo Mi vedere tutto che bagna, mis, carriera Mi sbaglio, mi sbaglio, mi spazzo, la vera Mis, non fin ci metto con quelli con il mio vero E non ci vado a letto e anche il più della sera Dis, mis, becchio e anche tutta la sera Ma che mi sta raccontando? Ma non c'è... Ma vedi se mi fai faccio? Loro, loro se lamentano! Loro! Loro se lamentano! Ma voi avete mai saputo che cosa significa dormire in coppia? Uno dei problemi è che le donne hanno sempre i piedi freddi sei a letto, ti sfiorano e poi i campi a salire i piedi che dicevano dei calipi Vedete, guardate è una tragedia Altro giorno sono stato al ristorante ho visto io con l'occhio mio una cameriera per tenere freddo e vino ma te vedi da una ghiacciaria E perché quando parlano in sogno? Oh, non capisci mai quello che dicono? Ma rischi a dormire un argentino mi fai immaginare Già Il fatto è che quando dormi da un po' di tempo in coppia Ti rilassi Ti rilassi Ti abbandoni e i neuroni se deteriorano la stessa velocità dell'elastico del pigiama Allora Arriva a un certo punto che decide C'è confidenza e vai Vedermi se non è vero questa Guarda, se no vi spaccher grugno Ti tagli le unghie dei piedi a letto La sozzone, d'ho cioccato ridi, ridi, mandraggia è vero e quando ti tagli le unghie Oh, l'ultimo link è imprevedibile Bim, bim, bim! Sei merdo l'occhio, bim! Mamma mia, due storie Ricampele Una, due giorni E perché quando Senti voi E perché quando voglio dormire a bracciare? Devi accettare E aspettare che si addormenti Prima di che te che braccia te la dà un cancrea che sfila io la sott'a destra C'è cacchio da fare E tu sei là disperato Disperato Amore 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 della mia vita Cucciolata tesoro Cucci, cucci Amore Ma dove si chiamava questa? Guarda che t'ha sentita, sa? Mentre no Non lo fate Non lo fate Non lo fate mai Una cazzata Non lo fate mai Ti hai fatto esbriare Ti sei rubinata sotto Ma meglio tecnica E' quella D'ho strattone secco E' come quando ti sei Che ti ha dato Sotto i calici senza fare di cascata Pagli qua Che te sei risortato Che volevo vorre a delle russate Siete una cosa allucinante Tutte femminili e femminili e poi Mannaggia la miseria Le russate C'è sanno certe russate Che vengono a registrare Firs Ma voi lo sapete che significa? Non posso dormire più la notte Allucinante C'è sanno certe donne Che con qua la nasca che si ritrova Crede il vuoto nella stanza Sei così come i rubini Il fatto è che noi uomini Ci addormentiamo subito La donna no! La donna no! Le donne si lamentano del fatto Che l'uomo dopo che ha fatto l'amore Non le coccoli non parlino con loro Ma che vogliono? Fa il dibattito! Allora ciò Io credo che l'uomo dopo che ha finito Il dibattito L'ha già sfarato Concretamente De 59 secondi Vi giuro regà E poi si spegne È un grosso È baffaro